Musica Scusa, sono già passati 5 anni da quando ci siamo conosciuti Eh già, e non ti sei ancora stancato? Vabbè, a dire la verità vedrai bene Jason come il mio amante Ah, brutta scimmietta e non mi regali niente per il mio anniversario Hanno minacciato di ucciderci Se ci tieni alla vita della tua fidanzata procurateli entro domani E sarà peggio per te se ci saranno degli sfideri Mi hanno catturata per avere il mio scatto Dimmi dove è Isabel E' carico? Si Ok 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 Ok